non toccarlo eh ma figa è vent'anni che non l'ha vinto più l'ho vinto i due lì è giusto saltar su sulla cunetta ma dopo devi farla qua dammela a me seve dammela a me non mi scendere a me che devo provare è in terza no non ti devi spegnere già a scendere da qua a mola si è smuttata allora ok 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 Grazie. Guarda, mi ha tirato via il piede con lo stronzo lì, mi ha tirato via, mi ha tirato via il piede con lo... chiediglielo. No, ma ha portato via il piede la pianta... chiediglielo. Posso provarla? Guarda che devi tenerla sciù bene. Prova, quando arrivi giù prova. No, ma dimmelo tu. Prova, non me lo ricordo. Eccasteremo, dai. E seconda. Ho preso dentro la piantina quella lì. Ho preso dentro la piantina ma ho portato via il piede di qua. Perché ho detto la faccio alta.